Buongiorno, benvenuti sul mio canale YouTube Astro Tarotina, un canale in cui parliamo di astrologia, di tarocchi e di tanti altri argomenti che mi stanno a cuore, spero che vi stiano a cuore anche a voi. Oggi parleremo dei nodi lunari sull'asse Leone Acquario e i tarocchi di Marsiglia. Nel 2026, infatti, i nodi lunari passano dall'asse Vergine Pesci, quindi segni mobili, Vergine di terra, pesci d'acqua, ai segni all'asse Leone Acquario, cioè segni fissi di fuoco Leone e di aria Acquario, e questo avverrà fra circa fine luglio 2026 fino a fine circa marzo 2028. Questo passaggio è un passaggio che ci riguarda sia come individui naturalmente, ma anche come collettivo, e poi spiegheremo perché. E ci indica come sempre cosa dobbiamo lasciare andare, nodo sud, e verso ciò verso cui sarebbe meglio, diciamo, andare, che è il nodo nord. Simbolicamente questo asse Leone Acquario ci dice un po' meno di io al centro e un po' più di noi proiettati verso un futuro collettivo. Quindi ancora una volta i nodi lunari non riguardano solo l'individuo, ma ci riguardano proprio anche collettivamente, riguardano le nostre priorità come società, come valori anche di società. Ma prima di entrare più nei dettagli, come al solito, le raccomandazioni abituali: abbonatevi al canale se il video vi piace o vi sono piaciuti quelli precedenti, attivate la campanellina delle notifiche, mettete un pollice se il video vi è piaciuto, e potete anche condividerlo naturalmente con altre persone. Andate a scoprire, se non l'avete ancora fatto, le pagine Instagram dove parlo di astrologia, di tarocchi e di tanti altri argomenti. Potete anche mandarmi una mail a mariacristina.astrotarot con una T finale @gmail.com se desiderate una consulenza di astrologia, di tarocchi e di astrotarocchi, o ricevere la mail settimanale che invio oramai da più di un anno, in cui tratto astrologia, tarocchi, mitologia e tanti temi che mi sono cari, con sempre una pratica finale. Allora, dal punto di vista astronomico, cosa sono questi nodi lunari, questo nodo nord, questo nodo sud, questo nodo nord? Beh, non sono pianeti, sono dei punti nel cielo ottenuti con un calcolo matematico, e questi punti ci indicano che cosa? Ci indicano il punto di intersezione fra due traiettorie, quelle della Luna attorno alla Terra e l'eclittica. L'eclittica che cos'è? Il percorso del Sole attorno alla Terra vista da un punto di vista geocentrico, cioè con noi al centro. Se uniamo questi due punti, troviamo un asse immaginario, e questo è l'asse lunare, che ha le due estremità, il nodo sud e il nodo nord. Che cos'è il nodo nord? Allora, in una maniera più specifica, è chiamato anche nodo ascendente. Il nodo nord, che vediamo qui questa bellissima carta, il nodo nord, è il punto di croce appunto fra l'orbita terrestre e la traiettoria della Luna quando si muove verso nord, quindi chiamato per questo nodo nord, nodo ascendente, chiamato anche testa del drago, o in latino caput dragonis, mentre il nodo sud, questo si capisce, è all'opposto, quindi all'intersezione fra l'orbita della Terra e la traiettoria della Luna quando va verso sud, quindi è discendente, per cui nodo sud, nodo discendente, chiamato anche coda del drago o cauda dragonis in latino. Allora, una piccola parentesi: questi due punti, nodo sud e nodo nord, sono importanti anche per calcolare, valutare, comprendere, capire le eclissi. Allora, le eclissi, cioè che cosa succede? Che quando una luna piena o una nuova si trova vicino a questi nodi, quindi non sopra e non sotto, ma vicino a questi nodi, avvengono le eclissi secondo un asse come dire tridimensionale abbastanza preciso, che vede un allineamento di Sole, Terra e Luna. Allora, ricordiamo che l'eclissi di Sole avviene quando la Luna si trova fra la Terra e il Sole, e quindi impedisce alla luce del Sole, diciamo così, di farsi vedere, e l'eclissi di Luna avviene quando la Terra si trova fra il Sole e la Luna, e quindi proietta la sua ombra, e quindi non si può vedere la Luna.
Allora, le eclissi, sappiamo che si parla di stagione delle eclissi perché le eclissi non arrivano mai da sole, arrivano sempre in binomio, addirittura a volte tre, distanziate da circa 2 settimane. Ma simbolicamente che cos'è un'eclissi? Un'eclissi è quando la luce viene inghiottita e quindi la luce non c'è ma è inghiottita e quindi permette di rendere, paradossalmente direi, visibile ciò che non possiamo vedere quando c'è la luce. Allora, la NASA ci dice che nel 2026 ci sono 4 grandi eclissi. Nel momento in cui stiamo girando questo video c'è già stata l'eclissi del 17 febbraio, che era un'eclissi solare anulare, di cui ho parlato in una delle mie mail appunto settimanali, l'eclissi lunare totale del 3 marzo e poi andremo invece, passiamo a agosto, con il 12 agosto un'eclissi solare totale che sarà visibile soprattutto dall'Islanda e dalla Spagna e verso fine agosto, 27-28 agosto, invece un'eclissi lunare parziale. Ora, ma simbolicamente cosa sono questi due nodi? Allora, il nodo sud mi indica ciò da cui vengo, le radici comode nelle quali sono a mio agio, mentre il nodo nord mi indica la mia missione di vita e lo trovo nelle effemeridi, quindi potete anche vedere, calcolare, vederlo, lo trovate nelle effemeridi. Quindi da una parte radici comode, confortevoli, nodo sud e nodo nord, le foglie nuove della chioma dell'albero, se volete ricordarvi. Allora il nodo sud rappresenta, eccolo qua, è molto carino trovo come carta, rappresenta tutto ciò con il quale siamo a nostro agio, una specie di rifugio, qualcosa che conosciamo, no? Qualcosa che viene da solo, un'abitudine, un talento, un riflesso acquisito, anche degli automatismi identitari, quindi è qualcosa che riguarda la competenza, sicuramente le nostre risorse, ma anche a volte può dare uno schema che è rigido, che è ripetitivo, del tipo so già tutto. Mentre invece il nodo nord simboleggia le nostre sfide, perché vedete è verso ciò verso cui dobbiamo andare, cioè dobbiamo, non è il tema di corso, ma sarebbe bene che andassimo, ciò che ci fa crescere, che ci fa evolvere, il terreno di apprendimento, quindi è qualcosa nel quale siamo un po' impacciate all'inizio, ma se noi perseveriamo otterremo attraverso questo la nostra libertà, perché è sempre la comprensione da parte di se stessi e della nostra traiettoria di vita. Chiaro che se c'è troppo nodo nord, questo porta a una fuga, un idealismo, tipo voglio diventare qualcun altro. Quindi l'asse lunare non è mai né bene né male, in astrologia questo per me non esiste, ma è una relazione fra l'antico e il nuovo, fra ciò che è acquisito e ciò che devo acquisire, fra ciò che è memorizzato quasi nel corpo e ciò che devo incarnare, quindi trasformare le nostre risorse per costruire un progetto futuro. I nodi sono retrogradi, questo abbiamo già, troverete già altri video sui pianeti retrogradi, cosa significa retrogradazione, e cambiano di segno ogni 18 mesi circa, ma hanno un ciclo completo, dello zodiaco, quindi ritornano alla loro posizione iniziale, per esempio un tema natale, ogni 18 anni circa. Quindi qui capiamo che certo il cambio dell'asse nodale ha un'importanza individuale ma anche collettiva, perché sono dei transiti lunghi, ecco la spiegazione, è un momento di evoluzione, di aggiustamento, cioè possiamo sentire a livello individuale ma anche collettivo naturalmente che siamo chiamati a liberarci per esempio di ciò che non ci serve più per la nostra crescita, questo lasciare ciò che è eccessivo nel nodo sud, che abbiamo già integrato, non abbiamo bisogno di cioè ce lo teniamo ma non abbiamo bisogno di rimanerci dentro, e poi invece rivedere il nostro cammino di vita. Questo succede soprattutto a livello individuale quando l'asse nodale passa per esempio su un punto importante del tema, il sole, la luna, l'ascendente. In questo caso la persona può veramente vedere che succedono anche delle cose, ci sono degli eventi, se la persona può sentirsi chiamata veramente a perseguire il suo scopo nella vita, anche a svilupparsi in un ambito particolare, proprio anche lasciare andare delle paure, delle limitazioni che sono proprio nel nodo sud. Ora torniamo velocemente all'asse nodale che quindi Vergine, eccola qua, Vergine Pesci, quindi terra da una parte e acqua dall'altra, che è stato quello che ha avuto luogo fra gennaio 2025 e quindi fine luglio 2026. In questo caso ci ha chiamati a come dire
a cercare un nuovo equilibrio, direi, fra una sorta di guarigione, di consapevolezza, chiamiamola spirituale, metteteci l'aggettivo che volete, e poi la concretezza della vita, dell'esistenza terrena, anche nella sua corporeità. Quindi lasciando andare anche delle visioni troppo analitiche, troppo proprio nel controllo proprio del nodo node in Vergine, e invece per accettare una visione della vita più fluida e anche più intuitiva. Ora, questo dal punto di vista collettivo dovrebbe averci aiutato, uso il condizionale, a capire un po' meglio che cos'è veramente la salute, che cos'è il benessere, la spiritualità in senso ampio, e io ci tengo molto anche la responsabilità sociale. Ora, abbiamo detto che fra fine luglio del 2026 e fine marzo del 2028 l'asse quindi si sposta su nodo sud in Leone e nodo nord in Acquario. Vi faccio vedere queste belle carte, quindi Leone, Fuoco, Acquario, forse le vedete, ma là, Leone e Acquario, ci riesco, sì, Aria. Quindi passiamo su un asse che è Fuoco Aria, di segni fissi naturalmente, dal sole personale del Leone alla stella, secondo me, collettiva dell'Acquario. Questo asse non ci chiede come dire, di scegliere fra me e gli altri, ma proprio di trovare un nuovo equilibrio. E come andremo a vedere come. Ricordiamoci di nuovo il nodo nord. Che cos'è il nodo nord? Il nodo nord è nodo sud, scusate, ciò che è familiare, ciò che conosciamo, ciò che è anche un po' comodo, ma che può diventare ripetitivo, uno schema all'interno della quale siamo bloccati, mentre il nodo nord è ciò verso il quale dobbiamo andare, la nostra missione di vita, qualcosa che dobbiamo imparare, ci richiede un po' di coraggio, ci richiede anche di perseverare nell'apprendimento, ma ci dà la libertà. Ora, velocemente, ricordiamo che il leone è un segno fisso, è un segno di fuoco, governato dal sole, e quindi che cos'è? È il calore stabile, è la fierezza, proprio l'orgoglio sano, è la nobiltà, naturalmente la creatività, il coraggio di essere se stessi, la capacità di brillare, ma nel nodo sud può anche dare un bisogno eccessivo di essere riconosciuti, oppure una rigidità identitaria: questo sono io, questo è il mio ruolo, questa è la mia corona, per esempio, no? In questo caso va un po' ripulito, cioè certo conserviamo il carisma, conserviamo il cuore, conserviamo il talento, conserviamo appunto la leadership, il carisma, ma lasciamo andare il bisogno di essere applauditi, cioè il nostro valore non risiede nel fatto di essere applauditi. Il leone nella luce nobile, ma nell'ombra è una prigione, in questo caso il nodo sud è una prigione dorata. Dobbiamo capire che non perdiamo la nostra identità senza bisogno di essere applauditi, ma la rendiamo più vera. Quindi si tratta di alchimizzare questo fuoco, passando da un fuoco che brucia dell'ego a un fuoco che illumina, che cosa? La nostra anima, chiamatela come volete. Allora, l'acquario, appunto il nodo nord in acquario ci parla di futuro, di rete di fraternità, e nella sua ombra ci parla anche di, come dire, di freddezza. Scusate, l'acquario è un segno d'aria fisso. Sappiamo le parole chiave, possiamo dire, legate a questo segno sono la visione, l'intelligenza sociale, la riforma, l'innovazione, lo spirito di gruppo, l'amicizia, la comunità, le idee che fanno rete, che migliorano quindi la vita collettiva. Quindi nel nodo nord ci invita a cosa? Alla cooperazione, a dare un contributo, a avere una visione che va oltre l'ego, quindi del leone, dell'individuo. Per cosa? Per sviluppare qualcosa di collettivo, una rete, una comunità, un modo di portare delle novità, una competenza, un'idea, un metodo, una libertà interiore, la libertà di essere se stessi naturalmente, e proprio dare un contributo piccolo ma reale. Attenzione però all'ombra, come ho detto prima, dell'acquario. Se l'ombra del leone era la teatralità, io troppo al centro, l'ombra dell'acquario, del nodo nell'acquario, è proprio quello della freddezza. Ma come? Direi la distanza emotiva, naturalmente, direi la superiorità intellettuale, attenzione, e direi soprattutto il dogma, un dogmatismo
progressista, per forza essere progressisti, e poi servire l'umanità invece dimenticandosi poi degli umani che invece vivono di fianco a noi. Questa è un po' l'ombra e il rischio. Quindi la vera crescita, in questo caso il nodo nord, non è diventare freddi ma lucidi, utili, connessi e orientati al futuro, e direi lasciando andare appunto il bisogno di essere al centro del leone per diventare invece una parte della rete che contribuisce alla connessione. Quindi il leone diventa sovrano del cuore, mentre l'acquario diventa lui architetto di cosa? Dei legami fra gli individui, appunto nel collettivo. Quindi alla fine, dal punto di vista collettivo e sociale, dovrebbe essere la fine dell'ego re e la nascita di quello che io ho chiamato, mi piace molto, le tribù consapevoli, cioè la società collettivamente parlando. Siamo invitati a rafforzare la comunità, le reti di aiuto, l'abbiamo detto, le soluzioni collettive, ripensare, e questo è importante, la celebrità, il successo, la messa in scena, cioè il culto della personalità, le icone, i personaggi, proprio allontanarsi da questa visione in qualche modo, valorizzando che cosa? La competenza, la capacità collaborativa e collettiva di vivere insieme. Ma anche qui da un punto di vista sociale, collettivo, ci può essere l'ombra è quella della polarizzazione ideologica, che è abbastanza, può essere abbastanza tipica dell'acquario, quella proprio anche del tribalismo, tribù contro tribù, la manipolazione attraverso le reti, cioè il gruppo che schiaccia il cuore, che schiaccia l'individuo. E come sempre l'asse nodale ci parla della ricerca di un equilibrio, come sempre anche in astrologia mi viene da dire, cioè l'acquario senza il leone diventa disumano, e il leone senza l'acquario diventa narcisista. Ora concluderei dandovi 6 assi di riflessione su questi 18 mesi che cominceranno appunto fra fine luglio 2026 fino a marzo 2028, con i quali potrete vedere se effettivamente riuscite a mettere in pratica quello che viene suggerito da questo nuovo asse lunare, cioè asse lunare. Allora, il primo è passare dall'identità al contributo, cioè da chi sono diventa a cosa servo. Poi passare dal carisma alla missione condivisa, cioè sono al centro, sono una star, a sono un nodo della rete. Passare dallo spettacolo o la spettacolarizzazione, se volete, alla prova, cioè meno postura e più azioni concrete. Passare dal clan alla rete di affinità, cioè più connessioni consapevoli. Passare dal bisogno di essere amato al bisogno di essere allineato, perché lì si trova la nostra vera potenza. Termino come sempre con il legame con i tarocchi di Marsiglia, e sono come sempre delle proposte che faccio, quindi il nodo nord, il nodo sud naturalmente è il leone, quindi è legato al sole, sappiamo, quindi il leone, il sole è il pianeta, il luminare che governa il leone, quindi l'arcano 19 viene spontaneo pensare al sole, ma io vi propongo la forza, l'arcano 11, che in questo caso proprio è legato al nodo sud, cioè domare il leone, domare l'istinto, perché la forza non è brutalità, è l'arte di tenere l'istinto con calma e anche direi con eleganza. È il coraggio che non grida, è, come dico spesso, un pugno di ferro in un guanto di velluto. Noi questo fuoco lo possediamo già, cioè il carisma, la volontà, la capacità di guidare. Si tratta di trasformare questo fuoco, che è legato a un bisogno di essere amato, visto, riconosciuto, seguito, in un fuoco di presenza. Ci sono, sono qua, posso aiutare, sono qua. E quindi la forza che cosa dice? Secondo me, se potesse parlare, non combattere il tuo leone, ma educalo, in modo che diventi un guardiano e non un tiranno. Il nodo nord, quindi che è in acquario, quindi legato a Urano, che è il suo pianeta, il pianeta che lo governa, io ho pensato alla stella, la 17, perché la stella per me, fra le varie significati, è proprio quello di diventare canale piuttosto che essere protagonista. È l'arcano della guida, certo, ma non è protagonista, è la fede lucida, è la benedizione che scorre, è il fatto di orientare la nostra esistenza verso un orizzonte più ampio. L'acquario porta acqua, ma in realtà versa l'energia cosmica, un'energia che irriga la nostra vita, che crea connessione, che ci fa capire che non è che noi siamo al centro, noi siamo un nodo di questa rete infinita, e che permette di fare circolare, ma cosa fa circolare questa energia cosmica versata
dall'Acquario, fa circolare le idee che sono utili alla società, fa circolare le cure per esempio, fa circolare gli strumenti, fa circolare la fraternità, fa circolare naturalmente le conoscenze. E la stella ci dice non cercare la luce su di te, ma diventa una luce che indica il cammino. E come diventare una luce che indica il cammino? Essendo noi stessi, essendo semplici, costanti, essendo sinceri. Quindi si tratta di alchemizzare questa energia fra il nodo sud legato al leone e la forza, cioè controllare la propria energia personale, verso il nodo nord che è in Acquario e quindi rappresentato qui dalla stella, esatto, dalla stella, offrire la nostra energia per qualcosa di più grande di noi, cioè smetto di brillare per essere amato, ma brillo affinché il mondo si illumini anche un po' della mia luce. E come sempre concludo con una pratica, vi lascio con una pratica, quindi osservando queste due carte, quindi attraverso la meditazione, la visualizzazione, e c'è un video che ho già dedicato a queste pratiche, potete rispondere a queste 5 domande. Allora potete farlo all'inizio del transito, a metà transito, alla fine del transito, vedere la differenza, potete farlo quando volete, potete farlo tutti i giorni, insomma, vedete un po' come volete gestire il vostro lavoro interiore. E potete rispondere con una semplice frase, poi potete anche paragonare nei vari mesi la differenza tra le vostre risposte. La prima è: dove sto ancora cercando applausi invece della verità? La seconda: quale ruolo interpreto per paura di non essere riconosciuto o riconosciuta? Quale causa, comunità o tema mi fa sentire più vivo, più viva? Quale sistema intorno a me posso migliorare anche modestamente? E poi, se dovessi fare un passo verso il mio futuro, quale sarebbe? E se questo messaggio, se questo video vi ha parlato, vi lascio con un'ultima domanda per questi 18 mesi del transito. Cosa lasci del leone, cosa invece costruisci nell'Acquario? E come al solito i suggerimenti abituali per terminare: pollice se vi è piaciuto, attivare la campanellina delle notifiche, iscrivervi se non l'avete ancora fatto al canale Astrotarotina, condividere questo video, andare a vedere se non l'avete ancora fatto, scoprire le pagine Instagram dove parlo di astrologia, di tarot e di altre tante cose. Scrivermi una mail se lo desiderate a mariacristina.astrotarot con @gmail.com per richiedere una consulenza di astrologia, di tarocchi, di astrotarocchi, e o anche l'invio della mail settimanale che ormai scrivo da più di un anno, ogni settimana, dove parlo di astrologia, di tarocchi, di tante altre cose che mi interessano e spero vi interessano, e sempre accompagnato da una pratica quotidiana. E per concludere, gratitudine, ringraziamenti, grazie per avermi seguito, grazie per avermi concesso una parte del vostro tempo, perché come dico sempre, il tempo e la salute sono i nostri due beni più preziosi. Grazie infinite e alla prossima.